Ok, ciao a tutti, eccoci qui per la nostra lezione di oggi. Allora, oggi ci serve una passatoia, un bel tappeto che piegate con cura in modo che sia bello piatto, ok? E lo posizionate bene in un posto sicuro in modo che non scivolate. Se avete paura di perdere l'equilibrio, magari vicino alla parete, così vi potete sostenere, ok? Ora, il nostro tappeto è pronto, facciamo come facciamo in palestra, un lavoretto sullo step, quindi un po' di coordinazione e un po' di lavoro sul ritmo. Tenendo conto che ho scelto delle musiche non troppo veloci, così riusciamo a coordinare bene i movimenti. Pronti? Pronti, partiamo! Ok, belli dritti, spalle basse, allunghiamo bene la nostra colonna e iniziamo a spingere bene con il maratoneta. Con la destra per prima, eh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ancora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Appoggiate bene la punta sul tappeto, appoggiate bene la punta sul tappeto, 4, 5, 6, 7, 8. Appoggiate bene il tallone, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salvo, marcia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Punta giù davanti a voi! Allungo, eh! Lontano! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Spallone e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Marcia! Marcia! 5, 6, 7, punta laterale, allungo, allungo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, tallone laterale, rimanete bassi col bacino, 2, occhi non inciampare, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Marcia! 2, 3, 4, scendo, 5, 6, 7, salvo destra! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salvo sinistra! Salvo sinistra! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salgo, rimango su. Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, scendo avanti, scendo, scendo, salgo, salgo, scendo, scendo, salgo, salgo. Sempre destro, quattro, cinque, sei, sette, otto, sinistro. Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, step. Continuiamo la nostra marcia e ci spostiamo laterali alla vostra destra. Tre, quattro, cinque, sei, sette, scendo, scendo, salgo, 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 giù, giù, su, su. Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, marcia, intanto mi sposto. Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Lo stesso a sinistra. Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Marcia, vado bene al centro. Cinque, sei, sette, una a destra, una a sinistra. Uno, bel passo lungo. Lungo. Due, lungo. Tre, lungo. Sei, sette, l'ultimo. E marcia. Scendo. Salgo con il destro sul sinistro. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. Marcia. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Sale il sinistro sul bravino. E su. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. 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 Marcia. Un. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Sale il destro sul bravino. E sinistro un bel calcio. Tre. Tre. Cinque. Cinque. Sette. Otto. Marcia. Un. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Sale il sinistro. Calcio. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. Marcia. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Di nuovo. Uno. Su. Questo. Uno. Calcio. Uno. Su. Uno. Calcio. Uno. Su. Uno. Calcio. Siamo a tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Marcia. Cinque. Sei. Sette. Dall'altra parte. Anzi. Aspettiamo che cambia il ritmo. Uh. Un po' più veloce. Tanto respirate, eh? Cinque. Sei. Sette. Otto. Uno. Due. Ci fa le finte. Tre. Un po' più veloce. Sette. Otto. Marcia. Andiamo bene al ritmo Siamo giù dal nostro tappeto Adesso dobbiamo salire allargando le gambe E scendere stringendole 5, 6, 7, vado Largo Largo 4, 5, 6, 7, 8 Ci siamo? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Marcia, 1, 2, punti di qua 3, 4, 5, 6, 7 Sinistra e largo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Ancora 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Uno di qui, uno di là Uno Di qua Di qua 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 10 5, 6, 7, 8, 9, 10 Marcia Intanto attrezzate bene la colonna Passate bene le spalle Fate entrare bene l'aria Fate uscire bene l'aria Intanto le gambe non si fermano Continua Ora Il piede destro sale sul tappetino E rimane sempre appoggiato sul tappetino Il sinistro avanzerà e indietregerà rispetto al tappeto Pronti? 5, 6, 7, vado e Avanti Dietro Hop Hop Ci siamo? 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 7, 8, 8, 7, 8, 7, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10 3, 2, 1 E marcio su Vengo un po' qua di lato La gamba destra scende e la sinistra sale Hop Hop 5, 6, 7, 8, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1 Mi sposto 5, 6, 7, è uguale a sinistra 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 7, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 10 6, 7, 8, 8, 9, 10 5, 4, 3, 2, 1 1 Su Marcia, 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 marcia Piede destro Piede destro Piede destro rimane sullo step Il sinistro come abbiamo fatto prima Scende avanti, mi giro, va ancora avanti e mi rigiro Ok? Proviamo? 5, 6, 7, avanti e 1, giro, 1, giro, 1, giro, 1, stop Marcia Proviamo a farle ancora due dall'altra parte Quindi il sinistro rimane sullo step Il destro avanza, ok? Qualca e... 5, 6, 7, avanti, giù, giro, avanti, giro, avanti, giro, avanti, giro, avanti, giro, avanti, giro, avanti, giro, marcia sale il destro sul sinistro scendo sale il sinistro sul destro leggermente in diagonale viene 1, 2, 3, su 3, su giù, giù, su, su giù, giù, su, su 1, 2, 3, su 4 5 6 7 8 e rimango giù allargo l'aria entra intanto le gambe continuano fuori fate uscire bene il foglio dentro adesso che siete belli caldi potete fare un lavoretto sulle spalle di quelli che hanno proposto i miei colleghi un bacio a tutti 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 Grazie a tutti.